Quanto ti resta? La gente ti odia, Fabio! Ti odia perché hai fatto sesso! Ho capito, cosa posso fare io? Devi fare un cesso con l'unica persona al mondo che non è odiabile! Chi? Cesso! Eeeeee... Parola! Ehi! Stai scherzando! Dai, facciamo stai cazzo! Danni, devo fare un cesso! Oh, però Io ti giuro ma li capirò E fa volare Signore, signore, ora spegnete il cellulare Capitano servirebbe un Capitanos per capitare No no no, guarda che non è per me Allacciate le cinture che stiamo per vomitare Ma papà, non so cosa dirti, non trovo un Capitanos che mi piace Hai affissato una Ferrari che può solo vomitare Ridatemi Anna, se no vorrai Non avete ancora sentito questa? Maestro, manca la musica Questa qui non è la canzone, è solo un orro Che fa E ho viste tante io negli anni novanta Ci sono loro una banda Maestro, musica! La banda Suuuu!